sono le 10 davanti alla mater misericordia sto iniziando il mio pellegrinaggio di preghiera nel nome del padre del figlio e dello spirito santo Maria piena di grazie il Signore con te tu sei benedetta fra le donne benedetto il frutto del tuo siano Gesù Santa Maria madre di Dio pre per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte una preghiera speciale davanti alla chiesa dell'ospedale dono Signore la tua benedizione a tutti gli ammalati che sono ricoverati in questo ospedale proteggeli per l'intercessione di Maria Santissima per la tua grazia gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amè nel terzo mistero si contempla Gesù coronato di spino Padre Nostro di sé nel Cielo si è santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà e non c'era così intorno per Dio si è nostra cilio e dopo questo dirlo Gesù il tuo nome venga il tuo nome venga il tuo nome venga il tuo figlio e il tuo regno di Maria nel misterioso disegno della sua volontà Dio ha chiamato a sé i nostri fratelli noi affidiamo il loro corpo alla sepoltura perché ritornino alla terra dove furono tratti Cristo, primogenito di coloro che risorgono trasformerà il nostro corpo mortale a immagine del suo corpo glorioso raccomandiamo i nostri fratelli al Signore perché accolga la loro anima nella pace eterna e risusciti il loro corpo nell'ultimo giorno O Dio nostro Creatore e Redentore concede ai nostri fratelli defunti il perdono di tutti i peccati perché ottengano la misericordia e la pace che hanno sempre sperato per Cristo nostro Signore amo Padre Nostro che sei in cielo sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà con un cielo così interno dacci oggi il nostro pane quotidiano rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurra in tentazione ma liberaci dal male benedici i sepolcri dei nostri fratelli che abbiamo accompagnato all'estrema dimora e fa che essi vi riposino in pace per risorgere nell'ultimo giorno con i tuoi santi per Cristo nostro Signore amico grazie a tutti grazie a tutti